Non male che non bevi, non c'erano che sono in birriega. Ok, partiamo pure. Allora, faccio presto a creare, ma non mangiare un belino. E i trilli, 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 ti è ci musse che mandigli, mandigli inutine, ti è ci musse che di nè. E gnau, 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 o belinco ti ha baciato, e futto, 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 o belinco me ti è brutto. A semo desena, a semo da fugge, e ti è ecuge, nupigiamoci mugge. Finché il mondo che saia, a mugge dove vivi, nupigiamoci mugge per un belinco. Stanno ben ben quelli che non hanno niente, stanno ben bene, stanno ben bene. Stanno ben ben quelli che non hanno niente, stanno ben bene, stanno ben bene. Poi basta, non so se ne so c'è, però sono l'unica che parla in dialetto, i parlano tutti in italiano.